nel campo mezzo grigio e mezzo nero resta un aratro senza buoi che pare dimenticato tra il vapor leggero e cadenzato dall'agora viene lo sciagordare delle lavandare con tonfi spessi e lunghe cantilene il vento soffia e nevica la frasca e tu non torni ancora al tuo paese quando partisti come sono rimasta come l'aratro in mezzo alla magese